Al QDP Point di Artigianato Vivo è venuto a trovarci l'assessore regionale Giampaolo Bottacin. Prima però di parlare di artigianato parliamo un po' di Conegliano e del ciclone che si è abbattuto ieri sotto forma di tromba d'aria. Com'è la situazione? Ma diciamo che la situazione dell'emergenza sta rientrando molto rapidamente grazie al fatto che sono intervenuti i vigili del fuoco, le forze dell'ordine, ma anche tutti i volontari della protezione civile anche da province limitrofe, e quindi hanno dato una grossa mano per ripristinare lo stato dei luoghi. Hanno collaborato moltissimo anche i cittadini, fa parte del nostro modo di essere. I veneti sono così, si rimboccano subito le maniche, e quindi la situazione sta rientrando nella normalità. Ci sono stati purtroppo 2 feriti al momento del ciclone e purtroppo c'è stato un ferito anche fra i vigili del fuoco ieri sera. Speriamo che vada tutto bene. Il comune si è già attivato ancora ieri per le richieste di risarcimenti danno, che approfitto dell'occasione per dire ai cittadini, vanno inoltrate al comune e poi verranno raccolte, inoltrate alla regione, e già ieri il presidente Zaia ha chiesto lo stato di emergenza, che ci auguriamo che il presidente del Consiglio Renzi riconosca immediatamente. Perciò un grosso in bocca al lupo a Conegliano, a tutti i volontari, e speriamo che questa meravigliosa città rialzi molto presto la testa, proprio grazie al volontariato e anche grazie alle istituzioni. Sì, mi associo appunto a questo ringraziamento, ripeto, a tutti coloro che sono intervenuti, sia i professionisti, le forze dell'ordine, i vigili del fuoco, ho fatto intervenire i servizi forestali, ma anche e soprattutto a tutti i volontari che sono stati eccezionali e si sono coordinati in maniera molto valida come sempre, e anche ai cittadini, perché i cittadini hanno avuto un ruolo fondamentale nella gestione dell'emergenza di ieri. Torniamo ad Artigianato Vivo, alla festa. La Regione Veneto ha sempre creduto molto in Cison, ha investito, ha sempre finanziato, adesso non ultimo il progetto di Case Marian. Ma manifestazioni come questa, lo dice il nome, Artigianato Vivo, sono importantissime. Artigianato vuol dire storia, vuol dire cultura, vuol dire salvare le nostre tradizioni, e un popolo deve avere la sua storia, altrimenti non sarebbe un popolo. E lo dico in un momento come quello attuale, in cui la nostra storia viene frequentemente messa in discussione, e quindi è importantissimo che continuiamo ad andare avanti e con grande orgoglio e forza a mantenere vive le nostre tradizioni, e questo è un esempio assolutamente importante e virtuoso di iniziative che vanno in questa direzione. Iniziative che naturalmente hanno un riscontro anche dal punto di vista turistico, perché Cison, che è uno dei più bei borghi d'Italia, viene riconosciuto anche per questa manifestazione, e quindi è un forte attrattore di persone che vengono qui e quindi creano un indotto. Ricordiamoci sempre che il Veneto è la prima regione turistica d'Italia con oltre 60 milioni di presenze, quindi un'industria che sta crescendo nonostante ci siano altri settori che sono in difficoltà. Quindi iniziative come questa vanno valorizzate, perché aiutano contribuiscono alla crescita dell'economia del nostro territorio. Assessore, anche gli altri anni l'abbiamo sempre vista anche in borghese venire durante le serate di Artigianato Vivo, ci tornerà pertanto? Sì, questa sera farò un giro, ma ci torno nei prossimi giorni. Sono sempre venuto, io sono bellunese, ma sono sempre venuto. Prova ne sia il fatto, quello che dicevo prima, il fatto che questa manifestazione è un attrattore. Qui vengono non solo gli abitanti del comprensorio, ma anche da fuori provincia, e oserei dire, io ho visto persone che parlano in altra lingua, quindi insomma questo fa ben sperare, ed è un volano per l'economia del nostro territorio, e anche un metodo per incentivare i turisti attraverso il passaparola, e quindi un sistema promozionale che può funzionare molto bene per far arrivare ancora turisti da tutte le parti del mondo. Assessore, grazie per la visita e in bocca al lupo per il suo lavoro. Grazie a voi.